Se esce un Pokémon leggendario nel libro dei Pokémon, devo ascoltare la canzone Cacca nello spazio di Capparezza tutta. Devo ascoltarla. Voi non l'ascolterete tutta? Ma io sì. Speriamo nel libro. Ok. Sono salvo, ok. Però non ho detto, scusate, che ho tre tentativi. Il libro ha tre tentativi. Siamo a due. Se questo è il terzo, non devo ascoltare Cacca nello spazio. E vabbè. Basta così. No, ho sbagliato la canzone. Non ci sta. Sentite che bella canzone. No, ho sbagliato la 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 canzone.